Ciao, sono Romolo Balzani e, modestamente, uno dei più famosi autori e cantanti della canzone romana. Non per niente ho vinto numerose edizioni del Festival della Canzone Romana di San Giovanni e collaborato, tra gli altri, con Aldo Fabrizi ed Ettore Petrolini. Qualche esempio? Barcarolo Romano, una delle canzoni romane più famose nel mondo, e L'Eco del Core, che è stata per decenni la serenata più eseguita all'ombra del cupolone. Scopri tutti i miei capolavori e porta una nota limpida con l'Eco del Sto Core.